Vai Ubi! Vai Ubi! Vai Ubi! Oh eh! Oh eh! Oh eh! Oh eh! Dai su! Dai su! Dai su! Dai Ubi! Dai Ubi! Dai Ubi! Butta dall'angolo! Oh eh! Dai Ubi! Vai Ubi! Vai Ubi! Dai Ubi! Sì, va bene. Venga, vai. Vai, guarda, l'alte. Vai, guarda, l'alte. Guarda, guarda. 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 Guarda, vai. Guarda. Venga, cazzo. Oh, eh. non puoi prendere non puoi prendere non puoi prendere